Completo sassone. L'orgoglio e il pessimo travestimento. In nome di Dio! Senti il piatto sul collo! Almeno i nostri colori sono giusti. Mori! Sì. Ti ammazzo. Prendi questo! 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 Un danese tra noi! Un vero danese! Prendi questo! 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 Morirai! Prendi questo! Prendi questo! Prendi questo! Ah! Sì. Oh! Scappate finché potete, codardi, e non fatevi più rivedere! Trattieni la lama, grande guerriero, avrai tutto ciò che ho dato al conte, e non solo. Un esercito mai visto prima, un regno senza eguali! E' finita! Per Freya, essere così letali dopo tanti inferni. È stata una vista gloriosa, anziana saggia. È stato come se El, regina degli inferi, fosse discesa da quell'albero. Ah, credo di averla sentita nelle ossa, e non è stato piacevole. Stai... Sto bene, anche se pagherò quella gloria. Bene, ora che il tuo fato è compiuto, prenderai la via della pace. Al Sila era solo un ostacolo in un lungo cammino. Questo è il vero premio di oggi. L'ho recuperata dopo aver sistemato quella strega. Che cos'è? Il futuro. Un seme da piantare a Gerusalemme. E così le norne non hanno finito con te. C'è forse una fine? E tu? Sei soddisfatto di avere avuto la tua vendetta? La mia più grande soddisfazione è sapere che l'onore del clan del Corvo è salvo, così come la mia gente. E così sarà sempre, finché sarai la loro guida. Addio, Eivor morso di lupo del clan del Corvo. Mi chiedo se saprò mai altro della sua storia. Dora, Eivor morso di lara. Grazie.